tenero, d'animo nobile, sono sensibile, tanto sensibile, che se mi toccano mi metto a piangere. Il gigante buono di Sequals. Au, gringos! Carnera alla nascita pesava 8 kg. Tanto gigantesco egli sarebbe stato al giorno d'oggi, quanto un'autentica montagna umana deve essere apparso agli abitanti del mondo di inizio secolo, quando la corporatura era molto più minuta. Nasce in una famiglia molto povera, mantenuta solo dal lavoro del padre, mosaicista, immigrato in Germania. Primo, dovete assaggiare sin da subito le privazioni, patite da donne e bambini friulani, che costituivano la popolazione rimasta a casa durante la Prima Guerra Mondiale. Alto già come un adulto, venne arrestato per diserzione da una pattuglia militare. Servì tutta una delegazione di parenti per convincere i soldati del fatto che quel ragazzino aveva solo 11 anni. Imboccò la strada obbligatoria dell'immigrazione, andando in Francia con lo zio paterno, affrontando lavori duri come il carpentiere. Come gigante semi-analfabeta non tardò a divenire oggetto di attrazione di furbi e approfittatori. Ingaggiato da un circo itinerante, tipico dei tempi, finì con l'essere notato da un vecchio volpone di nome Léon C., giunto a lui grazie alla soffiata di un ex campione del mondo dal nome Paul Journier.